Il comitato di Contrada Le Grazie, Rofanello, San Rocco, Sant'Andrea, Piani Bianchi, San Martino e San Diego ed il comune di Tolentino hanno preso parte domenica 2 novembre alla cerimonia inaugurale del nuovo Parco Le Grazie. Siamo qui ad inaugurare quest'opera, questo parco pubblico realizzato in collaborazione con e grazie al contributo di imprese e cittadini locali. È un'opera pubblica, appunto, quindi dei cittadini, che interessa quest'area che ormai da anni stiamo seguendo come manutenzione del verde, grazie al lavoro dei collaboratori del Consiglio di Contrada e dei cittadini locali, insomma, che mantengono cercano, insomma, di mantenerla pulita. È un'opera che ha una sua storia, perché poi nel corso degli anni, diciamo da ormai una quindicina d'anni stiamo seguendo, era un'area, diciamo, lasciata un po' a sé stante, ci siamo occupati della pulizia e quindi chi mi ha preceduto, i mandati precedenti l'hanno recuperata, si sono occupati della piantumazione degli alberi, si sono occupati costantemente di mantenerla pulita e da ultimo, con questo nuovo mandato, questo nuovo consiglio di contrada, ci siamo posti l'obiettivo di completarla. È grandissima la gioia oggi di vedere finalmente realizzato un progetto che parte da lungo tempo. Finalmente vediamo bambini e persone godere di questo parco che abbiamo da tempo progettato e con grande impegno finalmente ci abbiamo fatta anche a realizzare, grazie al contributo indispensabile e sensibile delle aziende che ci hanno per fortuna in questo momento di enorme crisi aiutato economicamente con grandissima sensibilità, ripeto. Oggi purtroppo non era con noi Mauro Sclavi, presidente del consiglio e nostro tra virgolette contradaiolo, che ci ha aiutato molto in quest'opera. Non c'è semplicemente perché è al lavoro. Ringrazio tutti i presenti. Quello che chiedo è di vivere questo parco in maniera serena, gioiosa, rispettandolo e avendone cura.